Aaaaaaaaaaah Aaaaaaah Aaaaaaah Aaaaaah Amo del Padre Figlio e Spirito Santo Gesù, Giuseppe e Maria vedono il cuore e l'anima mia Aaaaaah Gesù, Giuseppe e Maria, assistetemi nell'ultima agonia Gesù, Giuseppe e Maria, spero in pace con voi l'anima mia Aaaaaah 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 Avanti, non fare il bambino, scendi giù, scendi subito di lì Aaaaaah Anchise Anchise Sì, eccomi, eccomi, signor Conte E un giorno o l'altro finirà per farsi male con questi scherzi E io glielo dico sempre, signor Conte, con la sua mamma, non attacca Non ti voglio più bene io, mamma Didino Didino, aspetta E dai, non ti arrabbiare Conte, facciamo i conti più tardi, sai che Aaaaaah Didino Bambino mio Ma dove sei? Andiamo, non fare così Non farla soffrire la mamma Facciamo pace, Didino Apri la porta Apri, anima mia Non apro, anzi, ora mi putto dalla finestra No Oddio, che male Che male al cuore Aaaaaah